Siamo in piena allerta meteo 2, sta piovendo molto forte qui a Dogana di Ortonovo, al confine con Massa Carrara. C'è, oltre a tanta preoccupazione tra gli abitanti, c'è anche tanta rabbia. Qual è la situazione? La situazione è che ormai da diversi anni, e non riusciamo più a dormire la notte, l'argine, pur essendo l'argine rivolto verso la Liguria, pur essendo in pieno territorio della Toscana, cioè di competenza di Massa Carrara, ed è rimasto più basso, molto più basso dell'altro argine. Quando arriva la piena non trova un argine equidistante tra le due sponde della stessa altezza, ma ovviamente essendo più basso, più un metro e basso, 1,20 m, quello che è, l'acqua sborda e invade tutto il quartiere da questa parte, non dando nessuna tregua, nessuna requie, perché non capisco perché di là ha rotto e si provvede subito a ripararlo, di qua che siamo molto più bassi si continua a stare un metro più basso dell'altra sponda e il fiume ovviamente cosa fa? Sborda e viene da questa parte, una volta 1,20 m, una volta 1,40 m, ora più di 70 cm in tutto il quartiere. È impossibile. Poi basta guardare la sponda del ponte per dire la luce che c'è rimasta, nonostante che fosse stato fatto nuovo. Meglio il vecchio allora.